quell'odore inconfondibile di casa, ed è tutto. Io piangevo e basta, ed tutto io vedendo in America, mi illuminai per un secondo. C'era una coda, no, vorrei solo andare a fare un giro, vedere com'è dal vivo. Sai, ho visto tanti di quei film. Niente, la mia disperazione era tutta ancora lì, e in quel momento niente la poteva smuovere. Ed tutto, smettila di piangere e organizzarmi un bel viaggio, così mi fa contenta. Non fui mai più così triste nella vita. Mia mamma invece andò in California, col viaggio di gruppo, e quando tornò, dopo 2 settimane, era la donna più felice del mondo. Incredibile. Poi peggiorò sempre di più, dapprima dimenticandosi le cose più elementari e successivamente passando a letto gran parte delle giornate. Troppo difficile riuscire a fare qualsiasi cosa in quelle condizioni. Portai avanti la bottega per un po', facendomi aiutare da 2 ragazze, ma con scarsi risultati. Dopo 10 mesi dalla notizia mi si vendita l'attività, prima che si svalutasse eccessivamente, ma a mamma non disse niente, anzi le disse che andava tutto a gonfie vele. Lei stava a letto, non poteva sapere, soprattutto le sue facoltà mentali erano abbastanza logore da meritarsi solo buone notizie. Diventò sempre più scema, poverina, fino ad accedere a uno stato infantile che aveva un che di demenziale e divertente. Se non fosse stato per il fatto che stava lentamente morendo davanti ai miei occhi. 13 mesi dopo la notizia, mia mamma si spense nel sonno di una stanza d'ospedale, e anche se aveva avuto tempo per elaborare quello che stava succedendo, cadde in depressione e iniziò a bere più del solito. Come se il periodo non fosse già abbastanza di merda, mi ritrovai a fare da testimone di nozze al mio amico Ruggio e alla sua sposa polacca Brigitte. L'epopea dell'organizzazione del matrimonio accompagnò tutto il travagliato decorso della malattia di mia madre, come se fosse una linea narrativa comica che accompagnava il dramma che stavo vivendo. Me la vissi tutto sommato bene e cercai di essere più propositivo possibile per aiutare il mio amico, nonostante non capissi bene cosa stesse facendo. Il mio senso di responsabilità mi diceva che sarei comunque dovuto stare vicino, consigliarlo, supportarlo, deriderlo quando necessario. Tuttavia, Ruggio non sembrava interessato alle mie consulenze. A metà strada tra disinteressata e l'inconsapevole ed in totale balia di lei, e ogni volta che lo interpellavo sembrava essere convinto di quello che stava facendo. Brigitte era cattolica, papista, cresciuta a pane e votiva, grande appassionata della ritualità, delle cerimonie, galateo, cortesia per gli ospiti e in generale di qualsiasi sovrastruttura che prevedeva regole da rispettare. Come puoi immaginare, non fu facile seguirla in tutti i suoi deliri da sposa. Per esempio, a un certo punto voleva a tutti i costi che le fedi venissero portate all'altare dal barboncino di sua madre, uno degli animali più inutili e stupidi che abbia mai visto, inadeguato
a seguire questi ordini della svampita padrona. Figuriamoci nello svolgimento di un compito delicato, seppur semplice. Comunque lei pagò personalmente un addestratore professionista per addestrare professionalmente la bestia per correre la navata della chiesa, con un cuscino legato sul dorso, di tutta risposta. Il professionista, stremato e quasi con le lacrime agli occhi, gli consegnò solo del barboncino, dopo solo 3 sedute, sottolineando come fosse una missione impossibile, anche solo farlo smettere di abbaiare per un secondo. Aggiunse anche che grazie a questa esperienza avrebbe cambiato lavoro da lì a poco per dedicarsi finalmente alla sua grande passione, il casello autostrada. Però alla fine il matrimonio andò bene. Fu una bella festa. Io ero imbarazzatissimo nel mio vestito elegante, blu scuro, la cravatta che stringeva, le scarpe scomode e calde allucinogeno. Non dovevo fare molto, solo leggere un discorso che mi ero preparato la sera prima. Non avevo però considerato tutte le emozioni, i sentimenti e le sensazioni che mi avrebbero assalito nel mio momento della cerimonia, e così caldo mi fece diventare rapidamente una fontanella di sudore, alimentata dall'ansia da prestazione e dal senso di inadeguatezza tipico del giovane Ateneo dentro una cattedrale. Erano poche righe, non c'era scritto niente di interessante, solo una manifestazione dell'affetto che legava me e lo sposo, una falsa dimostrazione di felicità per il congiungimento con la polacca, e alcune cose un po' più goliardiche, del tipo: per fermare l'uggio della sua meticolosa opera di conquista dell'intero genere femminile planetario ci voleva una donna come Brigitte, una donna che lo mettesse in riga e che desse speranza alle generazioni future che avrebbero voluto provare a infrangere il suo record. Forse un po' fuori luoghi, ma tant'è. Quando mi ritrovai di fronte agli sposi, vidi Ruggio tesissimo e Brigitte impaziente, facevano trasparire senza filtro questi 2 stati d'animo. Lo sposo era un tronco rigido, con la testa insaccata nelle spalle, a loro volta incassata nel giossato bordè che lo conteneva per non farlo esplodere, come fosse una camicia di forza. La sposa batteva leggermente il piede sinistro sotto il pomposo vestito bianco e muoveva le dita della mano destra mentre cercava di tenerle ferme con quelle della mano sinistra. Dietro di loro una platea poco omogenea di amici e parenti, l'imperturbabile padre di lei contrapposto alla fontana di lacrime della moglie, vestiti entrambi come se fosse un matrimonio polacco. È presente un matrimonio polacco? Ecco, manco io però credevo si vestano così, come a un matrimonio qualunque, ma con più vodka. Poi c'erano tutti i cugini di lei, gli zii di lei, tutti molto sobri ed educati, tutti abbastanza polacchi. Da parte di Ruggio si contattavano meno presenze ma più rumorose. C'erano i suoi compagni di squadra, in modalità frizzantini e codi selvaggi sin dall'alba. Sua mamma, rincoglionita e vestita di 1000 colori, e sua zia, prozia, in realtà, la sorella del nonno, che gli aveva lasciato in eredità qualche spicciolo e gli aveva permesso di farsi una vita indipendente da quel casino che erano i suoi genitori. La zia gli voleva molto bene e passò tutta la giornata a sostenere
tenere buona la madre, che era visibilmente strafatta di medicine e andava in giro a salutare tutti come una diva degli anni 60 sotto l'SD. Il padre non era pervenuto, meglio così. Io ero sudato e tremavo perché dovevo leggere di fronte a questa gente e non era proprio il mio forte. In più c'erano 42 gradi e a quanto pare dovevo a tutti i costi tenere la giacca addosso. Dopo un breve contatto visivo con Uggio, nel tentativo di strappargli un sorrisetto, rassicurarlo e contemporaneamente rassicurarmi, la mia attenzione fu catturata da una donna seduta in fondo alla chiesa. Parlava degli occhiali da sole, aveva i capelli neri raccolti in cima alla testa con un fermacapelli. Sembrava avesse tra i 40 e i 50. Teneva in mano il suo smartphone, sul quale digitava compulsivamente, senza guardare lo schermo. Restai a fissarla per un tempo imprecisato, con il foglio del mio discorso in mano e con tutti gli invitati che aspettavano solo che aprissi bocca. Lei era lì, mi fissava a sua volta mentre continuava a scrivere con i pollici che le volteggiavano sullo schermo del telefono. Non riusciva a riconoscerla, non poteva essere un'invitata di Ruggio, perché, bene o male, li conoscevo tutti. Era forse una parente di Brigitte, un'amica, era seduta dietro tutti gli altri invitati, da sola, nella prima sedia del corridoio centrale, dal lato degli invitati dello sposo, e mi fissava e digitava. Muoveva solo le dita, per il resto era imperturbabile. Io sudavo l'anima, avevo fuggito dalle due mani e le emozioni del momento rapidamente si trasformò in angoscia e subito dopo avvertì come un improvviso distacco dalla realtà. Con il tempo fermò. Gli invitati immobili, il mio corpo immobile e il mio solo pensiero ad abitare lo spazio. Artù trasalì nel riconoscere la voce di Ruggio e ripiombai nella realtà come una paracadutista a cui non si è aperto il paracadute a 1 metro da suolo. Scossi la testa come a voler far uscire quello che c'era dentro. Fece anche un verso tipo cavallo che sbuffa, suscitando perplessità nella platea. Guardai di nuovo in fondo alla chiesa e vidi di sfuggita la donna misteriosa uscire dalla chiesa. Poi guardai Ruggi. Eccomi, ci sono. Pensai che forse non era stata una buona idea fumare quella canna prima della cerimonia. Le canne non sempre mi rilassavano. Certe volte capitava che mi facessero piombare in uno stato di paranoia, difficile da sopportare, da superare. Certe volte le scorie di quelle paranoie superavano anche il periodo di botta e rimanevano costanti nella mia vita sobria, chiamiamola così, anche se fosse nemmeno realmente esistita. E per liberarmene era necessaria una buona dose di autocoscienza, qualsiasi cosa voglia dire.